Con lavori di ristrutturazione e adeguamento che ne miglioreranno la funzionalità, lo stadio Angelo Massimino di Catania si appresta a cambiare volto 24 anni dopo le universiadi. In tutti i settori dello stadio verranno installati moderni seggiolini colorati, complessivamente 20.806, riproducendo nella tribuna B l'antico logo del calcio Catania. Sarà di fatto il manto erboso con soluzioni innovative, eliminando il problema della ricrescita del drenaggio, grazie all'innesto di erba artificiale con quella naturale e un nuovo impianto di irrigazione. Un tabellone luminoso più moderno e funzionale sostituirà quello installato nella curva nord, ormai inutilizzabile. Verrà rigenerata la pista d'atletica tra le poche del sud Italia otto corsie da parecchi anni in stato di abbandono. Nuovi spogliatoi sono previsti per gli atleti e gli arbitri con il rifacimento del sottopassaggio per l'accesso al campo. Verranno riqualificati i servizi igienici di tutte le tribune dello stadio, saranno rifatti anche la sala stampa, i corridoi, le hall d'ingresso e altri interventi sulle recinzioni e le tribune che saranno anche riverniciate. Complessivamente il costo dell'intervento ammonta 4,4 milioni di euro prelevati dai fondi comunitari del patto per Catania. L'amministrazione comunale ha previsto un distinto progetto per 1,5 milioni di euro di fondi comunitari del PONmetro per rigenerare l'area del Cibalino, da destinare a scopi sociali in collaborazione con le associazioni del territorio.